sono a montare gli oscuranti termici personalizzati su misura. Italia veloci che la fretta non sta a fare, perda tempo. Saluta Mauro che deve andare via primo, ma soprattutto devo fare i tappeti nuovi, dico, no? Perché quello che interessava a te, prima che Mauro va via, che lei è pressa, lei è corsa, lei guarda cosa ci ha portato a far vedere. Cioè in realtà non è vero niente, non è che ce l'ha portato a far vedere, lei è venuto qua a fare i tendini oscuranti. Indovina? Dai, muovete, indovina! Can 3 ore che guarda la mascherina, dai, muovete! Sto qua così che sei? Grand Canyon S di 4x4. Immer Grand Canyon S 4x4, un giorno magari ci troveremo meglio, faremo... Facciamo una prova off-road. Fermo, lo ha detto. Prova off-road di quelle giuste. Hai capito? D'altronde. Te mi fa guidare anche a me? Certo. Italia è tutto registrato. Prima fiduzione bancaria e dopo prova la cosa. I miei pre-camper, allora California è stato T5, poi Westfalia James Cook, fantastico mezzo, aveva un sistema, so che sai? No, lei sempre su base Mercedes, e aveva il tetto rialzato, tu avevi il letto sopra, ma soprattutto al contrario di tutti gli altri camper, che non c'è storia, secondo me l'allestimento migliore rimane loro, aveva riscaldamento a pavimento, cioè tu hai il sistema di riscaldamento non ad aria classico ma un hydronic, quindi avevi le serpentine a pavimento con temperatura differenziata, bagno, cellula. Volevi andare dentro a farti la sauna? Facevi la sauna, cioè pazzesco. E dopo ho preso un Font Vendôme, un 540, un H100. Quello lo conosco. Però mi dispiace dirlo, su Fiat era una roba tremenda, cioè ammortizzatori non esistono. Qualsiasi imperfezione del terreno la sentivi, sembrava che si smontasse tutto ogni volta, perché mi aveva tolto un po' il piacere di andare in giro. E allora sono tornato su Mercedes, e questo è ancora poi un'altra roba, perché il 4x4 con le ridotte e tutto quanto. Bello. E quindi così. Capito Italia, noi ce lo siamo segnato che avanziamo un giro, quindi dopo aver provato il furgonato dell'Ezio proviamo ad andare fuori strada con sto bestione. Bisogna smontare tutto, perché qua... Collegandoci al discorso che ci faceva Ezio, che forse non l'abbiamo filmato Ezio quando spiegava sta roba sulle coibentazioni dei furgonati, ma anche dei camper in generale, anche lui dice, accidenti, un gioiellino del genere non gli hanno messo niente dentro alle pareti. Che costo ha un isolamento del genere? Eppure loro non lo fanno in maniera molto così, per catena di montaggio applicano queste robe qua. Io credo che metterlo dappertutto, perché stavamo parlando dell'Armaflex Italia, e credo che mettere l'Armaflex dappertutto con quel che costa verrà un 1.000 euro almeno, secondo me, solo di materiale, solo di materiale. Di tempo anche, perché... Il tempo è un'altra roba, ma solo materiale, perché mi pare quello che ho preso io 70 euro, ma cos'era, un foglio, un quadrato, insomma. Diciamo che non è un mezzo invernale questo, diciamoci la verità. Allora, il mio obiettivo era, non so se conosci, l'MLT, è sempre su base Mercedes, però è un profilato, e allora lì hai tutto il discorso della cellula, eccetera. Però c'era un discorso anche di posto macchina, e quindi parcheggiarlo non ci stava, quello era 6,70 m, 6 metri più o meno. 6 metri questo? Super 90. Dai, wow. Di più, bello, sì, perché è altino, quanto alto è? Più di 3. Sarà, sì. In the morning, I wake up on my tiny bed trying to figure out what. And in the evening, I smoke 2 joints with my lover and we fly out far. Time is no resident, my friend. Oh, time is no resident, my friend. Oh, time is no resident, my friend. Oh, time is no resident, my friend. Do you remember back in the times when the tiger used to buffer, living life a rougher, but still shine upon it tougher? I know you're living large if you're cover. Now cut down and bluffer, talking down about the suffer. I'ma take it down, suckers, cause the time's no residential. The upgrade marked your mother, now I'm doing little side since my birth, man. Come check my game, fam, and do the right thing, and live the right way, the right way, the right way. Word. Hey. In the morning, I wake up on my tiny bed trying to figure out what. And in the evening, I smoke 2 joints with my lover and we fly out far. Ok
Italia, non potevo registrare questo video in un momento peggiore. Tu mi dirai, ma perché sei all'interno con la GoPro di sera? No, cioè, no, vabbè, quello ormai si sa, è prassi. Piove e ora dovremmo montare gli oscuranti con la pioggia, cioè per la prima volta. Non è il fatto di montare gli oscuranti, hai capito? È la prima volta che sei, non avendo mai montato questo modello, ti ci vuole un po' di tempo, no? Per abituarti, no? Per capire dove, come cazzo va. Vabbè, allora per logica questi vanno nella parte sinistra e tra l'altro devo anche chiuderla. Ok, questi nella parte sinistra. Ci sarà un pochino a bestemmiare, ma non tanto, quindi evitiamo di mettere i bip direttamente. Opla, permesso. Porca troia, beh, un porca troia sì, però dai. Allora, sembra facile. Qua mi hanno messo, non so se vedi, le clippette nuove. Che dure. Vabbè, mettiamone una. Qua è un'impresina, Come cazzo fa uno da solo? Tira bestemmie? Ma avevamo detto di non tirarle per via dei bip da risparmiare. Ok, quindi questo non è a strappo. No, non è a strappo, è a inserimento, ok? Non so cosa vedi, come vedi, ma ragazzo, io sono sotto la pioggia, mi dispiace, ma le riprese non ho intenzione di... Ah, era strap, guarda, i specchietti. Vabbè, allora, un clip, 2 clip, garanzia 3 anni, quindi se non dovessero tornare, a parte che hanno detto che con un phone si rimuove. E qua, boh, vedremo dopo. Qua hanno già sbagliato a fare le misure, che non si cosa. Ah no, non hanno sbagliato niente, va tirata fuori la clip qua, bravi. Qua lo preferivo un po' più, vabbè, perché hanno detto manteniamo come si dice, i tergicristalli dentro, no? Vabbè, qua bene con lo strap, così posso chiudere un po' di più, anzi al massimo, eccolo qua. Perfetto, dai, è anche veloce da mettere. Dicevo, peccato di qua perché gli entra aria, no? Mi sembra un po' una stronzata. Mentre prima con gli tergicristalli fuori me lo teneva fermo, no? Vabbè, se loro hanno reputato meglio così. Permesso. Ciao cane. Bene. Perfetto, vedi, è tutto ben, i laterali, che comunque sono quelli che mi interessavano di più effettivamente. Non so cosa vedrai, come lo vedrai, comunque vabbè, porta pazienza. Sono quelli veramente isolati completamente, è la cosa che più mi interessava. Quello davanti alla fine, vabbè, l'importante è ovviamente d'estate che non gli batta il sole, quello senz'altro. E d'inverno, insomma, non credo che faccia così tanto freddo, però vabbè, insomma, c'è anche davanti, quindi va benissimo così. Noi in ogni caso abbiamo i termi che girano dappertutto e gli tiriamo anche, no, io voglio il premio per canale con le riprese più di cacca della storia. Beh, già che ci siamo, continuiamo le riprese di cacca con la GoPro, già che ho questo comodissimo piccio da testa. Per vedere una cosa, secondo me, no, ma comunque volevo fare una giornata con GoPro, nel senso fare proprio un video intero dalla mattina alla sera con la GoPro e vedere cosa sarebbe cambiato. Il monitorino qua, che ha anche un suo discreto peso e potrebbe essere pericoloso, che si rompe. Allora fammi vedere, io pensavo se lo metto là, che anche perché dopo lì ho gli oscuranti, ho tutto quanto, hai capito? E se io lo metto qua, fammi vedere se ci sta. Guarda che Italia, se ci sta qua sarei contento. Ovviamente non ci sta, perché è chiaro. No, aspetta, forse se tiro un pelo avanti, allora aspetta che lo prepariamo, il sedile tutto indietro, vediamo. Poi se ci sta, a cazzo, no, era già al massimo. Che peccato. Così in nessun modo, c'era da metterlo così, l'unica è così. Guarda che robe anche qua, le sfighe, bastava 1 millimetro più piccolo e ci stava dentro là. Comunque, beh, di qua non può cadere in nessun modo, quindi l'unica è metterlo così, cioè non dovrebbe... Aspetta, andiamo, messo così, ma anche troppo, io mi tirerei anche un po' più in su, così è il sedile perfetto. Allora, così è il sedile perfetto, fammi vedere. E metterlo al contrario, no, non mi va. E metterlo al contrario? Italia, bisogna ingegnarsi un attimo qua, come cacchio mi esci adesso? Occhio, seguimi, oppure non seguirmi, non farlo da casa. Così e così, cioè vedi?
guarda, sarebbe il suo. Sarebbe veramente una figata. Fa vedere, sì. E se, vista la forma del coso, guarda, così lo prendi in un attimo, non sarebbe veramente male. Fammi vedere così, meglio ancora, secondo me. No, è brutto da vedere, però così non sbatterebbe neanche e non si romperebbe neanche. Italia, ho trovato il posto al monitor. Hai visto? Ah, e 2 secondi, tac. Geniale. Singano, sei un genio, Dio. Ma cosa mangia il Singano a colazione per avere ste genialate qua? Sì, guarda, eccellente. Sto pensando se era... No, perché così effettivamente prendi buche o qualcosa, non ti sbatte di là, è perfetto. In più mi resta lo spazio sotto per il coso, veramente non vedrai niente perché è scurissimo, per l'aspirapolvere. Perfetto. Magari esteticamente non sarà il massimo, effettivamente. No, anche no. Ci sta? Cosa dici, Italia? Eh? Sono un genio! Così qua ho meno peso nella parte alta e ci sta l'oscurante, vabbè, che è qua per lungo. All'oscurante era da mettergli anche, fargli un qualche divisorio, troverò un sistema, un qualcosa. Tipo, oh, qua è saltato tutto. Purtroppo buche di merda, purtroppo buche di cacca mi hanno fatto saltare il tutto. Allora quella roba va là, l'Xbox per fortuna si è bella salda, il righello andava lì in fondo, poi il pannello andava qui così e i cavi sopra il pannello, là la tastiera, il mouse qua, quello dentro là, andava tutto bene perché poi la torcia che toccava qua stava qua. Vabbè, tu non farci caso alla torcia che toccava qua e stava là. Poi c'avevo questi da mettere da qualche parte. Sì, mettili qua. Beh, è anche abbastanza vuoto e ordinato, perché è inutile tenere tanto ordine, che tanto non è una cosa a vista, la chiudi e non la vede nessuno, insomma. Perfetto, qui abbiamo l'oscurante qua, più che altro per il periodo estivo, che va nell'oblò gigante. Aspetta, rimetto a posto la torch, 1, 2, qua, eccola là. Ebbene, e qua il mio quadernone per i commercialisti e tutti i documenti vari. Bene Singano, sei molto ordinato, sei un bravo Singano. Ah, brutta notizia, sono arrivate le lucette per il cruscotto, quindi dovrò trovare la voglia di sistemarlo. Boh, basta, dai. Adesso, se mi ricordo, la prossima puntata deve essere una giornata con GoPro e farò tutte le riprese con la GoPro in modo tale da vedere come si fa un vlog con la GoPro. Ecco, ho spoilerato il tutto. Anzi no, andiamo oltre, non come si fa un vlog con la GoPro, come si fa un vlog di cacca con la GoPro, tutto completamente in automatico, quindi l'operatore, il videomaker, non deve assolutamente preoccuparsi di nulla e vedremo la GoPro cosa ci regala. Eccolo!